cari amici del canale Tao Power Life, oggi pratichiamo Qigong e ci occupiamo di un aspetto del Qigong molto importante che è il rilassamento. Il rilassamento che è collegato anche alla respirazione. Bene, oggi parliamo di un metodo di respirazione molto efficace per ottenere il rilassamento, che è la respirazione Song. Ma la respirazione Song è qualcosa di più del rilassamento, perché permette di convertire le tensioni fisiche ed emotive del corpo in tensioni energetiche e poi espellerle. Noi sappiamo come il respiro, e lo sapevano già i maestri taoisti, è uno strumento importante perché costituisce il ponte tra il corpo fisico e il corpo energetico, e questo ci permette quindi di lavorare attraverso il respiro, andando a convertire quelle che sono le tensioni fisiche, ma vedremo che potremo convertire anche le tensioni emotive in tensioni energetiche. Il nostro corpo energetico è in grado di smaltire le tensioni che riceve. Però al giorno d'oggi il numero delle tensioni che per lo stile di vita andiamo a creare nel nostro corpo sono tali che è tante che non riusciamo a smaltire tutte le tensioni. Dobbiamo aiutare il nostro corpo. Come? Attraverso la respirazione, attraverso un metodo corretto di respirazione. Noi sappiamo che la respirazione ci permette di ottenere una serie di benefici immediati. Intanto ci permette di acquisire ossigeno, ma non solo, in fase di espirazione ci consente di eliminare anidride carbonica. Tanto più corretta è la nostra respirazione, tanto maggiore è la quantità di ossigeno che acquisiamo e tanto maggiore è l'anidride carbonica che in fase di espirazione portiamo via. E sì, perché trattenere l'anidride carbonica non è un fatto positivo per il nostro corpo, così come acquisire poco ossigeno non è altrettanto positivo. Noi abbiamo il nostro corpo ha bisogno di una grande quantità di ossigeno, le nostre cellule cerebrali hanno bisogno di ossigeno e ne assorbono tanto. Assorbire maggiori quantità di ossigeno, ad esempio, quindi ci consente di aumentare le nostre facoltà mentali, perché le cellule cerebrali sono più ossigenate, ma ci permette anche allo stesso tempo di acquistare una maggiore flessibilità. Respirazione e flessibilità sono strettamente correlate. Tanto più i nostri muscoli sono ossigenati, tanto più i nostri muscoli sono flessibili. E tutto il funzionamento del corpo migliora di prestazione, così come migliora anche la resistenza alle malattie e lo stato di salute energetico. Produciamo più energia. Ma la respirazione è importante perché una corretta respirazione ci permette anche di massaggiare i nostri organi. Noi abbiamo due cavità nel tronco principale, la cavità toracica e la cavità addominale. E tra le due cavità abbiamo il diaframma, quindi un muscolo che ci permette di espandere, praticamente permette ai nostri polmoni di espandersi. Quando inspiriamo il diaframma scende e crea spazio, quindi aumentiamo la capacità di acquisizione di ossigeno. Ma il movimento del diaframma dipende anche dall'ampiezza della nostra respirazione, oltre che dalla flessibilità di questo muscolo, quindi che può irrigidirsi nel tempo se non respiriamo correttamente. E questo quindi ci permette il diaframma nel suo movimento che si muove come un mantice, su e giù e su e giù, in fase di ispirazione scende e quindi amplia la possibilità di acquisire ossigeno, in fase di espirazione invece porta fuori, spinge i polmoni perché quindi sale per espellere la maggiore quantità di anidride carbonica, perché l'anidride carbonica non espulsa permette meno acquisizione nell'atto respiratorio successivo di ossigeno. Quindi dobbiamo
espirare completamente. Non è soltanto importante inspirare ossigeno, ma anche espirare e svuotare completamente i nostri polmoni per andare sulla respirazione successiva. Ma tutto ciò di cui stiamo parlando ora non lo vediamo, così come non vediamo anche l'altra funzione importante che è quella dell'acquisizione di energia. Quindi acquisiamo non soltanto ossigeno ma anche energia dall'ambiente circostante. Abbiamo visto come il diaframma massaggia i nostri organi e a questo proposito è importante anche respirare lentamente perché una respirazione energica determina un movimento brusco del nostro diaframma e con questo possiamo anche andare non a massaggiare ma a danneggiare i nostri organi. Ecco perché a tendere dovremmo andare a ampliare quindi la profondità di respirazione, cioè non fermarci soltanto nella parte toracica ma continuare la nostra inspirazione portando il più basso il possibile quindi la nostra respirazione, quindi cercando di farla sprofondare sull'addome. L'altra cosa molto importante quindi è quello di appunto non esercitare una tensione sulla respirazione, una respirazione energica perché questo non va a massaggiare i nostri organi ma li va a danneggiare. Ora abbiamo visto come la respirazione è importante, ma quanti di noi effettivamente posano l'attenzione su sul modo in cui respiriamo? Pochissimi, perché la respirazione è affidata al nostro inconscio, quindi è un movimento involontario, noi senza pensare respiriamo. Quindi prima di imparare un metodo, che è il metodo Song, dobbiamo andare ad acquistare consapevolezza e questo è uno dei primi video quindi, che faremo per acquisire il metodo e in questo video noi invece andiamo prima di tutto ad acquisire la consapevolezza della nostra respirazione per poi passare ad uno stadio successivo, il secondo stadio che sarà quello di andare a catturare le tensioni, perché il metodo Song di respirazione che cosa fa? Fondamentalmente ve lo anticipo, non fa altro che andare a convertire le tensioni fisiche ed emotive, fisiche legate ad alcuni traumi, ad esempio, possiamo avere o emotive legate a stress o diciamo anche qui traumi a livello non fisico ma a livello psicologico che creano delle tensioni. Noi creiamo continuamente delle tensioni. Il sistema energetico è in grado di espellerle. Le tensioni non sono altro che informazioni, sono delle vibrazioni che passano da un corpo all'altro e laddove riescono ad andare nel corpo energetico vengono smaltite, portate fuori attraverso il sistema dei meridiani energetici. La respirazione Song non fa altro che convertire le tensioni fisiche, le prende a più livelli, abbiamo le tensioni fisiche superficiali, quindi a livello muscolare, a livello tendineo, ma anche a livello di fasce muscolari più profonde, quelle che rivestono gli organi, le tira fuori, le prende e le converte in tensioni energetiche pronte a portarle fuori. Quindi è un metodo molto importante, però prima di acquisire il metodo dobbiamo capire il funzionamento del respiro e quindi dobbiamo, e questo sarà il passaggio quindi dell'attività che stiamo facendo per migliorare la nostra respirazione ed eliminare le tensioni, è quello di acquisire prima consapevolezza, cioè sottrarre all'inconscio la respirazione, la prendiamo e la osserviamo solamente. Una volta che abbiamo capito i meccanismi di funzionamento della respirazione, e ci eserciteremo su questo molto tempo, perché dobbiamo andare a regolare la respirazione, regolarla significa andarla ad allungare, andare a renderla più leggera, andare a renderla più lenta, a calmare la respirazione, perché la respirazione influenza gli stati emotivi, è influenzata dagli stati emotivi, ad esempio, e quindi acquisire la consapevolezza e controllare la respirazione ci permette anche di controllare, altro vantaggio, lo stato emotivo, ridurre la pressione, ridurre i battiti. Noi sappiamo che in uno stato di rabbia
e viene il fiato corto, quindi c'è una respirazione corta, mentre in uno stato di tristezza abbiamo i sospiri, quindi allunghiamo la respirazione, allunghiamo anche l'acquisizione e la necessità di aria. Lo stato emotivo influenza l'atto respiratorio, ma viceversa la respirazione può anche permetterci il controllo delle emozioni, e questo è molto importante. E quindi dobbiamo capire prima di tutto come respiriamo. Come facciamo a capirlo? Dobbiamo osservare la nostra respirazione. Questa pratica che cominceremo oggi nel nostro primo stadio, ne faremo 3, della respirazione Song, e il primo stadio è quello dell'acquisire la consapevolezza. Andremo quindi a togliere la respirazione dal sistema automatico, quindi dall'inconscio, e andiamo ad osservare la nostra respirazione. Ci prendiamo 5-10 minuti al giorno, la mattina o la sera, in posizione sdraiata o seduta. Oggi la faremo in posizione da seduti, e andiamo a controllare la nostra ispirazione e la respirazione. La lingua poggia sul palato, respiriamo esclusivamente con il naso e la bocca è chiusa, e andiamo semplicemente ad osservare. Dovremmo togliere ogni pensiero, calmare la mente. Non è facile. Inizialmente la mente ci disturberà, ossia avremo tantissime immagini, tantissimi pensieri. Non dobbiamo reagire, perché tutte le volte che cerchiamo, forziamo di calmare la mente, questo crea tensione. Quindi ci limitiamo semplicemente ad osservare le immagini. Osservarle senza intervenire porterà nel tempo alla progressiva riduzione delle immagini che la mente ci fornisce, e quindi alla riduzione fino all'eliminazione, non forse completa, però ci aiuterà a calmare la mente. E andiamo semplicemente a seguire il nostro respiro da quando entra dal naso, vediamo dove arriva, vediamo, ci accorgeremo che alle volte il respiro è corto, quindi si ferma nel torace, non va più in fondo del torace. Cercheremo man mano, ma vedremo che solo la semplice osservazione ci permetterà di calmare la respirazione quindi andrà anche ad allungarsi, e quindi vedremo che cercheremo di andare a sondare anche l'altra cavità, non soltanto quella toracica ma quella addominale. Non dobbiamo fare altro che seguire il pensiero. Già solo questo esercizio di 5-10 minuti, che è il primo stadio della respirazione Song, che ha il fine di convertire le tensioni fisiche ed emotive in tensioni energetiche per poi favorire l'espulsione, e ci permette di avere benefici. Quindi faremo 3 stadi. Oggi in questo video andremo a fare il primo stadio, acquisire la consapevolezza di come noi respiriamo e osservare la nostra respirazione. Questo esercizio potrà accompagnarci anche per molto tempo. Perché? Perché attendere dovrà portare a rallentare il ritmo della respirazione, a calmare la respirazione sempre più lenta. E il secondo stadio sarà quello di andare a ricercare le tensioni nel corpo, e quindi andare a inspirare calma e espirare tensioni, cioè buttare fuori tensioni, dapprima energetiche, dapprima fisiche e poi energetica. E poi faremo l'ultimo stadio, cioè quello di respirare con il cielo e la terra, e l'ultimo stadio più avanzato della respirazione Song. Ma ora ci sediamo, o possiamo anche sdraiarci sul tappetino. Se ci sdraiamo sul tappetino ci mettiamo completamente in posizione distesa, quindi abbandoniamo completamente il corpo. Possiamo stare in questa posizione anche la mattina quando ci alziamo, poco prima di addormentarci, oppure semplicemente creiamo un ambiente tranquillo dove possiamo stare in silenzio, connessi con noi. Ci mettiamo seduti, andiamo ad intrecciare le nostre mani e ci dedichiamo qualche minuto in questa posizione. L'unica cosa che dobbiamo fare è quello di inspirare con il naso, la lingua tocca il palato, e seguire il respiro. Noi dobbiamo in questa fase essere consapevoli del modo in cui inspiriamo, perché molto spesso non lo siamo, è un processo automatico. Invece dobbiamo quindi acquisire la consapevolezza del nostro modo di respirare, poi applicare
Secondo stadio, il metodo Song alla respirazione, cioè come se andiamo a innovare un processo automatico consapevolmente, e cioè andiamo a addestrare il nostro corpo ad utilizzare un metodo, il metodo Song, che ci consente di convertire le tensioni fisiche ed emotive in energetiche per la sua espulsione. Cioè andiamo con la respirazione ad aiutare il nostro corpo ad espellere tensioni. Quando espelleremo tante tensioni noi ci renderemo conto che i benefici che otterremo saranno immensi. Il corpo, abbiamo detto, espelle tensioni, ma il numero che per lo stile di vita e per la società in cui viviamo acquisiamo di tensioni è così vasto che dobbiamo aiutarlo. Come? Col metodo di respirazione Song, secondo stadio, e poi andremo nel terzo stadio ad estendere questo metodo e quindi a connetterci con l'energia della terra, l'energia del cielo. Allora, ma già solo l'osservazione del respiro, vedrete come nel tempo prenderci questi 5-10 minuti la mattina o la sera ci permetterà già di rasserenare la nostra mente, quindi avere un effetto positivo non soltanto sul corpo ma anche a livello mentale, andrà a ridurre i livelli di stress e quindi aumentare lo stato di salute, semplicemente mettendoci così 5-10 minuti e osservare la respirazione che faremo con il naso. L'aria entra, percorre tutto il corpo, seguiamola, vediamo dove arriva e vedremo che senza forzare il percorso la respirazione diventerà sempre più calma e sempre più profonda, ed è quello che dobbiamo andare a ottenere, e cioè aumentare la profondità di respirazione e anche la durata di respirazione, inspirazione ed espirazione, perché più inspiriamo più acquisiamo ossigeno, ma per acquisire maggiore ossigeno dobbiamo imparare anche ad espellere tutta l'anidride carbonica che non deve rimanere nel nostro corpo perché può provocare danni. Ci mettiamo, quindi prendiamo con la mano destra il pollice sinistro, avvolgiamo la mano destra con le dita della mano sinistra, in questo modo la posizioniamo nel dantiene e noi faremo soltanto alcuni minuti di osservazione della nostra respirazione. Cominciamo con questi minuti e poi proseguiamo, andiamo ad ampliare nel tempo, 5 minuti, 10 minuti, 15 minuti, vedrete come questi minuti che ci dedichiamo avranno un valore enorme per il nostro stato di salute. Osserviamo il percorso che fa il nostro respiro. Inspiriamo con il naso e seguiamo l'ossigeno che entra nel nostro corpo. Scende, i nostri polmoni si riempiono, andiamo ad osservare anche il movimento del diaframma, prendiamo confidenza con i meccanismi del nostro corpo e vediamo anche cosa succede nell'atto successivo, cioè quello della espirazione. Prendiamo sempre, andiamo a vedere dove è arrivato il nostro inspiro, a quale livello, andiamo a vedere cosa succede al diaframma, come si muove, è rigido, non è rigido. Non pensiamo a nulla e se arrivano pensieri non li scacciamo, osserviamoli. Non creiamo altre tensioni. In questa fase noi dobbiamo soltanto osservare, è il principio del non agire. Non facciamo nulla, osserviamo semplicemente il respiro perché dobbiamo prendere confidenza con un meccanismo che abbiamo affidato in automatico al nostro corpo. Respiriamo ma non ci rendiamo conto, ora dobbiamo prendere confidenza con questo meccanismo, capire come respiriamo e poi applicare un metodo che trasforma la nostra respirazione, la rende più corretta, più efficace per raggiungere quelli che sono i suoi scopi: aumentare l'ossigeno, ridurre l'anidride carbonica, aumentare l'energia, aumentare quindi l'ossigenazione delle nostre cellule anche cerebrali, aumentare le facoltà mentali, massaggiare i nostri organi.
abbiamo fatto soltanto qualche minuto, riapriamo gli occhi e vediamo come questa situazione di completo rilassamento e osservazione del respiro ha già calmato la nostra mente e ha contribuito a darci delle informazioni, cioè informazioni anche sullo stato energetico di salute del nostro corpo, e ci ha permesso di esplorare il nostro corpo, di vedere come la respirazione incide sul nostro corpo, dove arriva la nostra respirazione, ci ha permesso di capire cosa il nostro corpo in automatico fa tutto il tempo senza che noi ce ne rendiamo conto, perché è un meccanismo automatico per permettere al nostro corpo di stare in vita. Ecco, noi il consiglio è quello di continuare questo esercizio anche tutti i giorni, perché è un esercizio propedeutico, quindi è preliminare, che ci servirà poi a passare allo stadio successivo, che è quello di, una volta acquisita la consapevolezza del modo in cui respiriamo e una volta rallentata, quindi la respirazione resa più profonda, e una volta calmata la mente, ci permetterà tutto questo lavoro di acquisire un nuovo metodo di respirazione che convertirà le tensioni fisiche ed emotive in tensioni energetiche per la loro eliminazione. Se il video vi è piaciuto mettete un like e condividete queste pratiche molto importanti per la salute, lo stato energetico e per anche la comprensione dei meccanismi di funzionamento del corpo che i maestri taoisti ci hanno trasmesso. Sono dei segreti preziosi per la nostra vita e quindi, perché no, condividiamoli, perché come sappiamo la condivisione è un comportamento positivo, è un comportamento che tra l'altro fa bene alla nostra anima e al posizionamento della nostra anima per tutto quel discorso che trattiamo a Soul Power, mi raccomando. Quindi condividete, se la pratica diciamo costante, continua, dell'esercizio produce in voi delle trasformazioni, delle comprensioni, mettetele a disposizione di tutti attraverso vostri commenti e riflessioni, e noi ci vediamo con la prossima pratica di Tao Power Life. Grazie, grazie.